Con Luca Chiarello, ciao Luca, una partita strana, un primo tempo quasi dominato, poi insomma forse ti è sfuggita proprio di mano la partita nella ripresa. Sì, come hai detto te, secondo tempo abbiamo preso 2 gol incredibili e poi abbiamo creato qualche occasione anche limpida, ma non siamo riusciti a buttarla dentro. Abbiamo preso qualche palo, ma comunque il Monza ha meritato di vincere. Noi il secondo tempo proprio non c'eravamo e non riesco a capire come, perché i cambi li ho fatti, ho cercato di tenere alto il ritmo e niente, è una cosa che sì, va avanti così da un po' di tempo. Adesso la prossima partita abbiamo la Coppa, però qui c'è da riflettere un attimo e vedere veramente cosa c'è che non va, perché le soluzioni sono tante, ne ho provate tante anche questa sera di soluzioni, ma niente, stasera non c'eravamo. Mi ha un po' rubato la domanda, hai la Coppa poi sabato Lleida, una squadra molto complicata tra l'altro, tanta esperienza, poi sappiamo, quelli che giocano in Hockey League hanno sempre un livello alto. Ma sì, esperienza, anche noi abbiamo moltissimi giocatori di esperienza, il problema è che dobbiamo andare là e cercare di fare una partita di contenimento in modo da poter giocarsela poi in casa, quindi niente, dobbiamo avere anche un po' di fortuna, perché ultimamente la fortuna non è dalla nostra parte. Noi sbagliamo la punizione di prima, mentre quelli che giocano contro di noi la fanno. Quindi in settimana prepareremo anche questa partita. Ok, ringraziamo il mister.